In Calabria i dati degli scrutini delle europee sono in controtendenza rispetto ai risultati nazionali. Qui infatti il primo partito è il Movimento 5 Stelle che raccoglie il 26,70% dei voti, ben al di sopra della media nazionale che li vede al 17%. Secondo partito è la Lega al 22,62% che comunque ottiene anche qui un exploit, anche se non paragonabile, a quello nazionale. Al terzo posto il PD che si ferma al 18,25%. Risultati sopra la media nazionale per Forza Italia che pur essendo quarto partito ottiene il 13,31%, oltre 4 punti percentuali la media nazionale. Ottimo risultato per Fratelli d'Italia che ottiene il 10,26% dei voti, ben oltre il dato nazionale che vede il partito della Meloni al 6,5%. A seguire la sinistra con il 2,16%, più Europa meno Italia in comune, PD e Italia 1,86%, Europa Verde 1,52%, Partito Comunista 1,08%, Popolari per l'Italia 0,59%, Partito Animalista 0,53%, Popolo della Famiglia Alternativa Popolare 0,49%, Casa Pound Italia a destra e unite 0,27%, Forza Nuova 0,21%, Partito Pirata 0,16%. Grazie. Grazie.